conso. Tipo conso dopo le pieghe fa diventare il bondone. Anche se sporca devo dire che non stona, non sta male. No, dai. Sta bene. Cioè, poi non è come alle Dolomiti. È impolverata, quello sì. Ok. D'altronde adesso sta sempre fuori, è coperta dal telo, però Sì, sì. l'aria arriva.